Riparte il ricco fine settimana del centro commerciale Le Velle di Desenzano. Dopo aver proposto ai visitatori la festa delle Birre Bionde e la festa dello Spiedo Bresciano, torna al tradizionale appuntamento con la festa delle Castagne del Vino Nuovo, un evento storico che si accompagnerà alla camminata o garapodistica che avverrà nella prima mattinata di domenica con partenza proprio dalle vele. Varia la proposta per l'intrattenimento a partire dal liscio questa sera, passando per le esibizioni di danza a cura della palestra Genesis B domani pomeriggio. Sempre presente un ricco menù allo stand gastronomico.